Allora siamo con Sandro Andreolla in merito a questo torneo che si sta giocando qui a Follina. Tu sei di casa qui a Follina e quindi ok, ma con te vogliamo parlare di questo Vittorio Veneto. C'è stata la tua riconferma, si riparte. Sì, assolutamente, c'è stato l'incontro con la società, col direttore, col presidente e abbiamo una unione di intenti per provare a migliorare le cose a livello organizzativo e anche di mentalità, quindi vediamo di fare le cose fatte per bene. Lo scorso anno sei arrivato in corsa, quindi entrare in corsa è sempre difficile, sempre complicato, e da quest'anno potrai impostare la tua squadra, il tuo modo di giocare completo. Sì, assolutamente. L'anno scorso sono subentrato in una situazione difficile, la squadra era nei bassi fondi, diciamo, ci siamo salvati alla penultima, dovevamo farlo un paio di settimane prima secondo me, però l'obiettivo è stato raggiunto. Adesso stiamo pianificando le cose seguendo quelle che sono un po' le mie convinzioni. Chiaramente non mi dirai dove andrai a correre ai ripari o a chi acquisterete, però insomma che cosa vorrai importare? Sì, noi quest'anno vogliamo aumentare la professionalità e diciamo la mentalità di quella che può essere la costruzione della squadra, quindi vediamo di avere uomini che riescono ad anticipare gli allenamenti a qualche orario un pochino più presto di quello che era l'anno scorso, e assolutamente gente che tiene alla maglia, che comunque la maglia è importante a Vittorio. Maglia importante e società importante, perché c'è stato il festeggiamento dei 100 anni. Sì, sono stato onorato di essere l'allenatore nell'anno del centenario e il presidente ci tiene parecchio appunto a fare un'annata di quelle serie, di quelle fatte bene, di quelle da ricordare. Poi vince sempre una e non è mai facile, però noi vogliamo lasciare il segno quest'anno. Un giorno al presidente che in una conferenza stampa diceva noi è da parecchi anni che puntiamo alla Serie D, io ho detto presidente andiamoci con calma e con tranquillità, guadagniamola passo dopo passo, questo mi pare che sia la cosa principale da fare. Sì, assolutamente, non ci si può inventare nulla, l'eccellenza è una categoria comunque tosta e ci sono parecchi avversari ben strutturati e noi dobbiamo pian pianino arrivare al livello degli altri.